Bellissimo. Salve fandoni e ben ritrovati in quella che probabilmente prenderà il nome di Fola della Disamina, cioè una serie in cui analizziamo trailer ed eventi del mondo dei videogiochi. In questo caso ci troviamo sull'Xbox Developer Direct, anche se non è propriamente corretto visto che siamo in differita, non è in live in questo momento e anche io non sono in live in questo momento perché ho deciso di recuperarlo in separata sede perché mi immaginavo durasse un po' di più, in realtà è durato anche pochino, ma ci permetterà di sostanzialmente isolare le varie presentazioni in modo da avere già tutto a portata di mano. Sono stati presentati Clean, Forza Horizon 6, poi Beast of Reincarnation, il primo gioco di Game Freak al di fuori di una piattaforma Nintendo che sembra avere di comparto tecnico decente, e soprattutto in questo evento hanno presentato Fable. Io non ho mai giocato un Fable, sono molto interessato a recuperarli, ma sono anche molto interessato a vedere questo Fable, perciò iniziamo subito. Iniziamo in ordine con cui ve li ho presentati perché voglio lasciare Fable per ultimo, mi aspetto molto, vedremo. Partiamo da Clean quindi. Peace. Serenity. Creation. Now take that creation and destroy your enemies. Ok, non era ciò che mi aspettavo. È un co-op game, quindi. Sembra un party game, più precisamente. The Soul of the Artist. Che figata! Puoi realizzare probabilmente il tuo modello con cui giocare. The Heart of the Warrior. Che carino. ...2026... Get Fired Up... Avevo detto Clean, è Kill in realtà. Va bene, iniziamo alla grande. Andiamo invece a vedere il trailer di Forza Horizon. Io a questo punto forzo la qualità, giusto per essere sicuri. Ok, Giappone, giusto? Vediamo. Eccoci. La città più grande in un Forza Horizon, vediamo. Immergiti nella cultura delle macchine giapponese. Diventa una leggenda delle corse. Sembra veramente molto molto bello, eh. A livello generale il gioco è sempre quello, ma l'ambientazione è wow. Ok, preferivo vedere questo più che altro perché non saprei cos'altro aggiungere se anche dovessero andare troppo nei dettagli del gameplay. Vero che gioco con la manuale e tutto, ma non sono particolarmente avvezzo, gioco molto per divertirmi. Andiamo invece su Beast of Reincarnation, sono molto curioso. Qui abbiamo l'approfondimento perché ho proprio voglia di vedere cosa hanno da dire e soprattutto di che cosa si tratta di per sé. Magari c'è qualche informazione in più. 皆さんこんにちは。ゲームフリークのゼネラルプロデューサー大森茂です。 Ok. ここは東京にあるゲームフリークのオフィスです。 Il loro studio. Madonna. かつてない新しい体験を作り出すことに主眼を置いた。 È nata dall'iniziativa di Game Freak. ギアプロジェクトから生まれた新しい挑戦です。 Gear Project, quindi hanno intenzione di continuare dopo questo. ソリティバ。 Oddio, vediamo. です。これまで Oltre alla serie di videogiochi dei Pokémon, abbiamo diversi titoli originali. ポケットモンスターシリーズのほか、ソリティバ、ギガレッカーなど Ah, ok, quelli che ha già fatto. Ok. Ma questa mi sa che è la prima volta in cui vanno proprio a fondo. Ok. In un Giappone post-apocalittico, in un futuro distante. アクション RPG というゲームプレイで構築されています。この美しくも過酷なビースト・オブ・リンカネーションの世界で皆さんにも臨場感あふれる冒険を味わっていただくことができればと心から願っています。これまではポケットモンスターシリーズでバトルプランナーやサウンドマネージャーを務めてきました。
ただ新しいゲームに挑戦したいという強い衝動もずっとあったんです。 Ovviamente, visto che sono molto stagnanti come giochi da quello che so. Quindi lo trovi ferito, lo aiuti e poi ti accompagna per l'avventura. そのゲームである感覚を自分の心に問いかけることから始めていました。世界観もキャラクターもゲームデザインも決めずに、ただどんな感覚がいいんだろうと探っていました。そうしているうちにぬくもり、頼もしさ、そして寂しさが入り混じったような感覚が Adoro しっくりきたんです。自分の心に反応しました。 La contrapposizione della modernità e della natura in generale, del post-apocalittico, molto figo. E magia anche, potenzialmente. 漆島からビースト・オブ・リンカネーションのコンセプトを聞いてとても興味を惹かれ、すぐに参加しようと心に決めました。長年ゲームフリークではポケットモンスターシリーズを通じて生き物やパートナーを描いてまいりました。 Finora avete nominato solo Pokémon, andiamo avanti. 過酷な世界を相棒と共に旅をするという体験を目指しています。 Ok. 汚れと呼ばれる寄生植物が蔓延している世界 The が Blight. かつての文明の廃棄を覆い尽くすほどまでに植物が生い茂った Scusami un attimo, l'impatto かつての文明の廃棄を è pazzesco. 覆い尽くすほどまでに植物が生い茂った過酷な環境となっており、 Ho paura che il gameplay possa essere un po' legnosetto. Allora, a vedersi è molto molto figo. Bisogna vedere a livello di controller in mano com'è l'esperienza di gioco, perché potrebbe tranquillamente essere molto molto legnoso, mettiamola così. キャラクターデザインを形作っていったんです。 Mai これまでゲームフリークは動植物や自然と真摯に向き合ってきました。形状を自由に変えられて Art 武器のように Director 鋭くなりつつも美しい、そんな中核となるモチーフとして植物を選びました。ただ単に美しい植物を風景で表現するだけではなく、遊びにも植物を取り入れました。 le piante fanno parte del gameplay. とくるモチーフを見出し、ゲームデザインとモチーフを紐付けることは Penso intenda come mosse più che 開 altro. 発を通じて培ってきた重要なステップです。モチーフが決まった段階でコンセプトアーティストの幸田一馬さんご協力のもと、この世界のビジュアルを形作っていくことにしました。エマとクーの姿を思い描いた Emma e 時、 Q. 自然に支配される世界の舞台として日本がぴったりだと考えました。 Wow, ragazzi, questa visione qui, no, di post-apocalittico, moderno però anche un po' bright, vedete, non sembra essere un post-apocalittico oscuro, no, il classico. Potrei dire pure alla Horizon, perché Horizon comunque è molto, no, colorato, non va sul dark, almeno come ambientazione intendo. Mi fa impazzire. L'unica cosa che mi preoccupa è il Game Freak. 日本の昔から続く山々に囲まれた自然豊かな風景と SF が入り混じった世界をエマとクーが歩く姿を自然にイメージ C'è で anche き da ま capire した。 se è un open world さ oppure ら no. に植物をモチーフとした重要な存在として植物と動物が Io 融合した preferirei di 生 no. 物でもある腐食体も出来上がっていきました。 Bellissimi. 腐食体のデザインは当時私が注目していたデジタルアーティストの森田裕樹さんにお願いすることにしました。 世界の舞台を作るのと同時にエマとクーの物語を作り上げていきました。ストーリーの舞台は西暦4026年の日本です。 Madonna, gli scorci sono bellissimi. 発生した汚れという名の寄生 Gran 植物 parte della popolazione umana è stata andata perduta 人類が大半を消滅した後の世界です。 a causa di una pianta parassita, il Blight. その汚れを自分の体に封じ込めることができるという特別な能力を持っています。 Ok. Quindi lei ただそ resiste れがゆえに alla... エマを恐れられ、 Ok. 人々が住むコロニーから隔離され暮らしています。エマと彼女の相棒となるクーは日本の東の地で出会います。そのクーの目的がこのゲームの謎の一つでもあります。名前は何だ？クーだ。クーから目を離さない方がいい。ああ、 Il suo obiettivo non lo conosciamo. Ovviamente.
su questo io non ho ancora portato una serie sull'altro canale che trovate comunque in descrizione. Greeniply non ha ancora una serie su Horizon, ma io il primo Horizon l'ho giocato e un problema grandissimo di quel gioco è che gran parte della narrazione avviene tramite ologrammi. Io spero non si ripeta questa cosa qui. Allora, sappiamo che appunto è un post apocalittico, sappiamo che gran parte della popolazione è andata, ma hanno anche detto che vivono in delle colonie, che Emma invece si è isolata a causa, diciamo, del suo potere, proprio perché è temuta o in generale perché potrebbe essere un rischio magari avercela intorno. In ogni caso ci sono delle colonie, abbiamo sentito anche delle persone, spero non incappino nello stesso problema di Horizon 1, che il secondo Horizon sembra aver risolto un pochettino. Io lo iniziai su PS5 ma poi non l'ho terminato, perciò prima o poi li porteremo entrambi, ma spero veramente che la narrazione non sia limitata a ologrammi. E in generale anche abbiamo visto qualche cutscene finora, perché era chiaro che tipo quella in cui si è toccata la testa, queste cose qui, oppure primo incontro con Q, fossero delle cutscene in game. Mi aspetto che ci siano, cioè soprattutto se è molto narrativo, ci siano molte di queste cutscene e delle narrazioni che siano anche belle esplicite, perché credo che sia un gioco che tranquillamente può essere esplicito senza riservare gran parte della sua narrazione nel mondo, come per esempio farebbe un Dark Souls. Vedremo. C'è anche da vedere poi la profondità di questa storia. Ok, quindi la pianta si può impossessare degli animali e renderli sostanzialmente queste versioni corrotte. Animazioni e il moveset molto fighi, ma io spero vivamente che il feedback dei colpi sia di un buon livello. I golem elettrici, ovviamente. Un altro concetto: alcuni umani hanno caricato la loro coscienza all'interno dei robot per sopravvivere a questo mondo che stava venendo corrotto biologicamente parlando. Già hanno tirato in mezzo un sacco di concept. Io spero che vadano a fondo come lore e come in generale narrazione. 2000 anni. Hanno praticamente raggiunto uno stato in cui l'umano che c'era all'inizio non fa più nulla. Ok. Beh, non presentare ogni personaggio. Ok. Aura, però non presentare tutti i personaggi secondari. 例えばエマが敵の動きを見極め攻撃を受け流すと空に力がたまり Ok, vedete sta caricando 技を発動できます。そして開花技を放てばさらに次のアクションの選択肢に幅が広がります。例えばある開花技を使うとエマは彼岸花の大輪を咲かせその大輪に跳躍して飛ぶと割りを行うことができます。また別の開花技を使えば敵を縛りエマの強力な闘技を敵に叩き込むこと。 Cavolo, ecco, questo è uno spin che non mi aspettavo innanzitutto, ma soprattutto che non credo sia mai stato fatto. Prendo un esempio, non l'ho giocato ancora, ma Veilguard so che praticamente ha reso il combattimento a turni o comunque strategico in 3D, nel senso che tu puoi bloccare il tempo ed eseguire le mosse come in questo caso con Q, ma in questo caso c'è letteralmente Emma, che è la parte action del gioco, che ti permette di caricare
punti stamina, non so, quelle barrette stamina che stanno su Q per eseguire delle abilità. Quindi c'è effettivamente sia la parte, diciamo, prettamente strategica e a turno che si fa con il cane, con Q, che la parte full action, che sembra veramente figa. Io spero che il feedback dei colpi sia altrettanto interessante. Indicativamente, a livello di ciò che abbiamo visto come boss fight, come movement del personaggio, sembra comunque molto figo, ma c'è sempre il pericolo che appunto pad alla mano risulti legnoso. Speriamo. Le animazioni però sono di un buon livello. 考える時間が生まれます。ターンベースの RPG コマンドのように考えることになります。スキルを磨くほどにエマとクーの連携は研ぎ澄まされていきます。 Ok. Sono anche connessi con delle abilità complementari. Ovviamente hanno entrambi un albero delle abilità. Qui non dice nulla in particolare, però io credo che alcune mosse proprio facciano partire delle altre cose. 様々なスキルを組み合わせることで独自のプレイスタイルを作っていくことができるんです。さらにエマとクーを結びつける霊秘石やエマが受け流しを行った際に発動する刀の効果を重ねていく。 Oddio, però quello エマが受け流しを行った際に発動 senza anti-aliasing nel menu. Guardate, è proprio a pixel. Se non erro uscirà anche su Switch 2 questo. 効果を重ねていくことなどでより奥深い戦闘ができるようになっています。 C'è anche il sistema di parry, un sistema relativo alla katana e i parry, quindi interessante. C'è l'arco, lo stealth. Alcune volte puoi iniziare magari con lei o altre volte mandi Q. Interessante. 皆さんがどんな意外な組み合わせを生み出すのか今からとても楽しみです。 Anche la balestra di Gael. はるか昔に汚れに追い尽くされた美しくも過酷な新たな世界。企画構想から6年間。私たちはこの世界に数えきれない秘密や奥深い魅力を散りばめることに全力を注いできました。 Se c'è una cosa che può essere semplicemente per la realizzazione del trailer, che però ho notato, c'è molta ridondanza negli ambienti. L'ambiente naturale che sembra somigliarsi tutto moltissimo, anche proprio le arene delle boss fight sembra essere sempre la stessa. Magari l'ho visto di fretta, quindi, e la zona in cui parla con invece gli ologrammi, che penso sia sempre la stessa quella, ma sono curioso appunto di approfondire poi eventualmente il mondo, come sarà costruito, se sarà open world, se non sarà open world. Io personalmente lo preferirei open map, però a questo punto penso che un minimo di open world ce l'avrà. Vedremo. Chiedo scusa per aver messo pausa tantissimo, ma questo è forse il gioco su cui avevo più cose da dire. Fable sarò più a guardare. そしてプレイステーションでリリースされます。さらに Non su Switch e sarà Day One su Game Pass. ぜひウィッシュリストにご登録ください。ゲームフリークが挑む渾身の新作、どうぞご期待ください。 Cavolo, questo però, se è quello che sta creando con le sue fondamenta da questo trailer, potrebbe veramente essere un buon rilancio per la software house, più che altro, che ovviamente prende tutta quanta la cattiveria e le critiche giustissime che arrivano per Pokémon, che però è una questione di budget. Ok, Cloud, PS5 e Steam, letteralmente Xbox Cloud, letteralmente non arriva su Twitch questa roba, assurdo, e non credo non riesca a farla girare, cioè basta ridurre tutto al minimo e rendere tutto 2D come fanno su Pokémon. Ok, sono interessato, veramente interessato, ne voglio sapere di più. Quando esce? Summer 2026, perfetto secondo me. Summer non credo sia luglio-agosto, mi immagino più giugno, ma sono veramente curioso di saperne di più, ragazzi, mi ha veramente sorpreso, tanto di cappello. Andiamo invece a Fable. Hi, welcome to Playground Games, where I'm thrilled to share our very first deep dive into a game we've been making here for a really, really long time. Ok. Fable. Non so quanti anni sia in sviluppo da Playground. Games is renowned for fun, immersive and visually stunning open world Che experiences. concept art. Since 2010, we've been developing the Forza Horizon series right here in Royal Leamington Spa.
a charming little town in the middle of England. As Horizon has grown, so have we. Over the past few years, we've built a new team to carry that reputation into a new genre that we are incredibly passionate Quindi c'è un about. piccolo team a parte Fable all'interno is di Playground's Playground. first open world action RPG, and we couldn't be more proud to be carrying on the work of the legendary Lionhead Studios, the original creators of the franchise. And although our game is a new beginning, I think what we're making is really faithful to the spirit of the classic Lionhead trilogy that we all love. Devo assolutamente recuperarli. At the heart of our game is a simple recurring question. What does it mean to you to be a hero? Our game is about choices and their consequences. Ok. It's packed with action, drama, British humor, moral dilemmas, and quite a few chickens. All of this Questo andrà combined giocato in a lingua fairy originale tale comunque. which could only be Fable. In classic Fable fashion, you begin the game as a child, growing up in the sleepy rural village of Briar Hill. Mi piace tantissimo questa cosa che parti da bambino, esattamente appunto come in Horizon 1 tra l'altro, è veramente bello, mi piace un sacco, andiamo avanti. It's here that in a moment of extreme danger, your heroic powers first emerge, and we discover that you are Albion's first hero in a generation. But not long afterwards, disaster strikes, and the people of your village, including your beloved grandma, are turned to stone by a mysterious stranger. Ok, Suddenly alone in the world, you'll set off on an adventure which will Dr. change Stone. Albion forever. Venturing out into the world is a huge moment because this is Albion like you've never seen it before. Idyllic io non l'ho rolling mai hills, vista in generale, però magical wow, forests, bustling villages, sleepy Madonna. hamlets, oversized vegetable patches, and stunning vistas. Mamma mia. Because our Albion is truly open world, for the first time, you'll be able to explore Okay. this rich and detailed world seamlessly, with the freedom to go where you want from early in the game. We can't wait to welcome you back to Albion's iconic capital city, Bowerstone. Home to Fairfax Castle, the old clock tower, Mamma mia, and ma the che legendary bello. Heroes Guild. It's a huge city, full of contrasts, rich and poor, nobles and commoners, royalty and criminals. You'll spend plenty of time here during the game. Direzione as you discover artistica mi fa the secrets of the impazzire. Heroes Guild and its reclusive guildmaster, Humphrey the Golden. In the north of Albion, you'll find mountains, craggy coastlines, spooky marshes, and the bleak, windswept city of Bloodstone. Here, you'll meet the leaders of two rival gangs, vying for power, and uncover the secrets of the sinister but extremely well-organized Cult of Shadows. Our Albion is Io beautiful, però sono stunnato handcrafted, completamente dagli and richly ambienti. detailed. In Albion, heroes are È special. veramente stupendo. They're stronger than regular people. They're more skillful, more charismatic. More importantly, they're those rare humans who can harness and use magic in the world around them. They have the power to do what they want. And so do you. In our game, we want you to play as the hero you want to be. And that Okay. starts with being able to choose how your hero character looks. So, in Fable, you'll be able to pick from a range of different character heads and customize your clothing, hair, skin tone, tattoos, and scars, so the hero you play represents you. Ok, But as well as your non mi appearance, you aspettavo. can be the hero you want to be through the way you play, through the skills and abilities you learn, Vabbè, and through the quello era weapons you ovvio. use. Just like the classic trilogy, heroes in our game fight with a combination of strength, skill, Oddio. and will. Seamlessly blending newly ranged weapons with magical abilities gives us style-weaving combat, allowing you to show off Che your powerful playstyle. bello. Ma anche il combat melee sembra molto fisico, lo si vede qui il feedback dei colpi. Is at the heart of our close quarters combat. You'll use light and heavy combos, often knocking enemies off balance and executing stylish finishers. Swap to your ranged weapon to bypass enemy guard and deal with troublesome flying enemies. Mamma che bellezza. And Ma of l'art course, direction you'll è be able to stupenda. unleash your powerful spells to both manipulate and devastate your opponents.
Questa è fighissima. We're Le excited to be bringing abilità. back some fan favorite Wow. adversaries for you to fight. È fisicissimo, ragazzi. Mamma mia. As our battle greens, Holofolk and Trolls. Ovviamente ha l'armatura. E quindi puoi buttarlo giù. Madonna. Like this fearsome cockatrice, a giant fire-breathing chicken. Each enemy Ragazzi, family is questo va different, preso. with their own weaknesses to exploit and defenses to overcome. But with all Madonna. the unique tools in your combat toolbox, how you defeat your enemies is up to you. Bellissime. Le abilità mi piacciono veramente un sacco. Non sono le solite cose che si vedono più che altro. But there's more to being a hero in Albion than fighting. So much more. When we talk to people about their favorite memories of the original games, so many of their stories were about the stuff you can do when you weren't just being a hero. The normal, everyday stuff which happened when you interacted with the people of Albion. For me, what I remember most vividly are the inhabitants of Albion and the things you can do with them. Or to Quindi them. probabilmente daranno The thing about the molto. classic Fable games was that in the middle of a sprawling RPG was almost a complete other game where you could just mess around with the villages and townsfolk. And we've built that same experience in the middle of our game too. Buying a house, getting a job, Molto making some alla money. Kingdom Come 2. Romancing a villager, getting married, having kids. Uno qualsiasi. Così a caso. You can get to know me better. Buying another house. Buying every house in Albion. Buying every business in Albion. Getting rich. Marrying a bunch more people, having a bunch more kids, probably getting divorced along the way for good measure. And this game within a game is unique to Fable. It's systemic, interconnected, and you see the ripple effects of the things you do everywhere you go. Bisogna vedere fin quando si vedono i limiti di queste cose, ma è fantastico. Who we call the living population. There are more than 1,000 of them, and every single one is unique. Each of them has a name, a role, a daily routine, and their own personality. You could follow any one of them Bellissimo. for a day and just watch them live their life. They'll get up, go to work, spend some leisure time on hobbies, then go home to bed. Che spettacolo. E a maggior ragione secondo me questo va giocato in lingua originale, sia per, insomma, ci saranno scherzi, giochi di parole con il British English e perciò chiaramente penso che verrebbero persi nell'adattamento italiano, ma soprattutto se 1000 NPC sono unici e per questo che puoi creare, no, tutte le romance penso con chiunque tu voglia e roba del genere, è chiaro che in italiano non ci sarebbero 1000 doppiatori, ma ce ne sarebbero, facciamo 500 e magari ognuno fa 2 voci per dire, no? Mi ricordo vabbè, che ovviamente stiamo confrontando cose diverse, però Watch Dogs Legion aveva questo problema che veramente il numero di persone che componevano gli NPC erano sempre le stesse, quindi riuscivi spesso a risentire le stesse voci. Io spero vivamente che in lingua originale chiaramente ci siano tante voci diverse e quando invece il doppiatore è lo stesso, chiaramente che il timbro non sia facilmente riconoscibile, ma veramente wow. Cooler is that you can talk to every single one of them in fully voiced conversations and interact with them in loads of different ways. Maybe the job they go to is working for you because you hired them to work in one of your businesses. Hey, you. Working hard? How can I help you, boss? Maybe the bed they sleep in is in a house you own because you're the landlord. Or No. maybe their bed is on the street because you evicted them. All right. Oh, it's you. You're awful. And all of the stuff you do affects what they think of you. You're a legend. Because everything you do builds your reputation. Very impressive. Now that's an hero right there. Morality has always been super important to Fable. That tension between good and evil underpinned all of the original games. And morality is central to our game too. But we have a slightly different take on it. For us, morality isn't black and white. There are lots of grey Chicken areas. Chaser. And importantly, morality is subjective. No two people see things exactly the same way. And that's how it works in our game too. Everything you do earns you a reputation. And every person in Albion will have a different reaction to you as a result. A seconda di quanto valutano determinate cose. You're rich. They'll
remember things you did directly to them, they'll love you or hate you for the choices you make, and they will always tell you why. Although, usually from a safe distance. Our game will never judge you, but the people of Albion will, loudly. Imbecile. Your reputation is Bellissimo. created by the choices you make, and you are going to make a lot of them. Big choices, little choices, moral choices, and some choices that will actually change the landscape of Albion for the rest of your game. We call this idea, your choices change the world. Let's give you an example. Early in the game, you'll meet a character named Dave, an egotistical gardener in a rural village who discovers a magical growth formula. He accidentally turns himself into a giant and becomes a big problem. It'll be your job to deal with him, and ultimately it will be your choice whether to kill him or to spare him. If you kill him, his giant corpse will lie on the farmland just outside of town for the rest of the game. And that is going to affect house prices. It will also affect what a lot of the villagers think about you. Especially Dave's sister. In Fable, the choices you make will define you. What does being a hero mean to you? At Playground Games, we've built a pedigree for beautiful, immersive, open-world experiences. Yes, they've typically involved sports cars, but this is a passion project for all of us here. Every member of this team, which we've built from scratch, has two key things in common. Ok. A deep love for the franchise and a burning desire to bring it back. We're making this for Fable fans just like us, but also to introduce Fable to gamers who've never played the series before. Io. It's been great to finally tell you a little about the game we're making. There'll be much more to share as we get closer to our launch. I'm excited to tell you today that Fable is coming to Xbox, PC, and PlayStation in autumn 2026. From all of us here, Autunno. thanks for watching. Raga, mi aspettavo tanto, ma qui i presupposti sono andati alle stelle. Io mi aspetto chiaramente che queste cose che ci abbiano spiegato e presentato ovviamente mostreranno dei limiti quando effettivamente andremo a giocare. Questo me lo aspetto. Ma se anche un minimo di quello che hanno detto riguardo agli NPC, ciò che fai, cioè avete visto, ci sono delle parole chiave che vengono sviluppate quando tu fai determinate scelte, quindi sostanzialmente è come se stessimo creando una reputazione creata a blocchi con determinate appunto parole chiave, ad esempio essere ricco, essere povero, essere un cacciatore di galline che le piglia a calci, cose del genere, no? Questa cosa non solo ti crea delle reputazioni diverse in ogni ambito, ma soprattutto ogni persona, essendo diversa tra 1000 persone diverse, reagisce diversamente a determinate cose. Cioè tipo quella lì che ha detto oh sì va bene sei ricco, era probabilmente una che ha lo schifo per la nobiltà e per i ricchi. È veramente interessante, veramente figo. Il combat sembra tanta roba, cioè è super fisico. Le ambientazioni che hanno mostrato sono di una qualità assurda, mi fa venire i brividi perché sembra di essere veramente in una fiaba. E wow raga, io non ho giocato i giochi originali non per un motivo, semplicemente non ne sapevo l'esistenza. Cioè io ho scoperto i Fable quando è stato presentato questo Fable, ma non so se recuperarli prima che esca questo, ma sicuramente se anche giocherò questo prima o poi quei giochi li giocherò, e questo è già in wishlist. Wow, l'ho lasciato per ultimo proprio perché mi aspettavo tanto da Fable. Dai primi trailer di announcement che avevano fatto ero particolarmente interessato, già solamente come feeling, no? Anche se non conoscevo i giochi originali, e devo dire che mi ha veramente soddisfatto. Wow, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate un po' di tutti quanti i titoli che abbiamo osservato oggi. C'è da dire che visto Reincarnation non è stato da meno, chiaramente Fable è su tutto un altro livello, però mi ha incuriosito parecchio, quindi sono molto curioso anche di quello e spero vivamente che alla fine tutti possano essere bei giochi, perché meglio per noi. Chiunque sia qui per fare console war o cose del genere, ricordatevi che i giochi sono giochi e le console sono pezzi di plastica e metallo e quello che è. Ragazzi, io vi ringrazio per aver seguito il video, come al solito vi invito a lasciare un like ed iscrivervi al canale se l'avete ancora fatto. Mi raccomando, fatemi sapere nei commenti cosa ne pensate di tutto ciò che abbiamo visto, io sono molto hypato, vi ringrazio. Trovate la playlist con tutte le fole della disamina, anche se questa tecnicamente sarebbe la prima e non so se questo sarà il nome ufficiale, ma le trovate qui in alto, e soprattutto date un'occhiata anche agli altri canali e agli altri video sul canale. Noi ci vediamo alla prossima e bella Fandoni.